Continua ad essere una bestia nera il Vicenza per il Crotone, che incassa la sesta sconfitta nella storia dai biancorossi. Menichini deve rinunciare all'infortunato Galardo e allo squalificato Viviani. Maran ha dovuto fare a meno dello squalificato Di Matteo e degli infortunati Bastrini e Rossi. Partita spenta nella prima mezz'ora del primo tempo, a parte l'infortunio di Zanca al 17° a causa di uno scontro fortuito con Ginestra e i tiri di Cutolo dalla bandierina molto insidiosi con Russo a tenta deviare in angolo. Negli ultimi 10 minuti la partita si infiamma. Prima i rossoblù hanno l'occasione per portarsi in vantaggio, ma Soligo sventa il pericolo su angolo di Cutolo. Poi è stato abbruscato a colpire il palo con un tiro fortissimo e subito dopo l'attaccante con un'azione in fotocopia ha portato gli ospiti in vantaggio sfruttando una di Misuraca dalla sinistra con tiro vincente in diagonale da dentro l'area piccola. Ma passano pochi secondi e gli squali pareggiano subito. Migliore va via sulla sinistra e mette in mezzo. Gavazzi sbaglia l'intervento sul pallone, interviene De Giorgio e dalla destra realizza il suo primo gol stagionale. Nella ripresa il ritmo di nuovo cala di intensità, ma al 13° Gavazzi si riscatta dell'errore che aveva portato al pareggio i padroni di casa. E dopo aver superato De Giorgio nei pressi della bandierina del calcio d'angolo, serve in aria un perfetto cross per Misuraca che di testa supera Concetti. Subito dopo Menichini toglie De Giorgio e Ginestra per Napoli e Curiale e dopo pochi minuti perde Crescenzi sostituito da Cabeccia. I rossoblù provano ad attaccare alla ricerca del pari, ma non riescono a trovare lo specchio della porta. Unico tiro degno di nota è la conclusione di Curiale, che si spegne fuori. Al 39° della ripresa, Crotone in inferiorità numerica per l'espulsione di Curiale, colpevole, secondo il guardalinee, di aver rifilato una gomitata all'avversario. Crotone, che resta fermo a 22 punti in classifica, e sabato farà visita alla capolista Novara.